Al posto di quella musicaccia fai giudizio universale di Bersani, sono tuo padre. È veramente mio padre. Va bene papà, te la faccio. Troppo cerebrale per capire che si può star bene senza complicare il pane. Ci si spalma sopra un bel giretto di parole vuote ma doppiate. Mangiati le bolle di sapone intorno al mondo e quando dormo taglia bene l'aquillone. Togli la ragione e lasciami sognare, lasciami sognare in pace. Liberi come eravamo ieri, ho dei centimetri di libri sotto i piedi per tirare la maniglia della porta e andare fuori. Come Mastroianni anni fa, come la voce guida la pubblicità. Ci sono stati dei momenti intensi ma li ho persi già. Altri parenti nei commenti?